E' basso l'audio Lo sento bassissimo Vabbè fa niente, non cambia niente E vedi le città sembrano proprio quelle tipo di cyberpunk, tipo futuristico, giapponese Questa è una figa Un calabrese volante Ma quello è il coso di Oti o sbaglio? Quel tipo? Eren, vero? Sai il cazzo del lizard? La tipa... Aspetta, la più figa è la tipa coniglio? Cioè questa è la città? Raga ma sembra Overwatch, ve lo giuro E' un misto tra cyberpunk e Overwatch, non sto scherzando Ma non puoi fare questa cosa in gioco Cioè immagino sia per la cinematica e basta Fast and Furious, vai Allora GTA 5 Fast and Furious Overwatch Cyberpunk Naruto Raga ma questo è il game di Overwatch Vedo un R nuovo Vedo un pompa nuovo La katana, ok Ah la mappa sembra... Cioè sembra bella la città La spada è anche in arena? Fantastico! Vantaggi per i miei sbloccati? Fredè, dammi qua Mi riscatta tutti i soldi che ho speso Mi devi dare il battle pass Fortnite battle pass Ah lui è... Cioè lui è esteticamente valente E' figo Però non so quanto giocabile sia Però C'è lui con il reskin diverso Sinceramente più bella l'altra versione Fighissimo E questo sta palesemente sopra il disco Bellissimo Questo è bellissimo Questo è come mi muovo io Dopo che ho bevuto Quattro margarita alla fragola Forse hanno fatto i vitamini nascosti L'altra sera Vabbè lei non mi piace Lei è bruttissima Cioè inutile che fai così con le dita Probabilmente sono quelle che ti piacciono Ma sei oggettivamente brutta Non so perché lui mi... Cioè secondo me sotto questa maschera C'è palesemente un napoletano Un napoletano che vuole fare tipo il rapper Perché ha tutte queste collane dorate Un po' finte di bigiotteria Con il bomberino tipo da motociclista Col T-Max La cosa più bella di questo pass Sono tutti i deltaplani Tutti i deltaplani sono tutti belli Il teschio, la moto Questo, il meteorito Tutti belli Beh figa però Ha il suo perché Ha il suo perché Vabbè regà Ma devi che stiamo a parlare Questa è palesemente Aura Questa è palesemente la skin di Aura Ancora più snella E ancora più sorca Improvvisamente voglio che sia Pasqua Per mangiarmi una coniglietta così Allora qua lo dico Se vinco questa partita Shoppo quello che vi ho fatto vedere Prendo 2000 V-Bucks Non me ne frega niente Se vinco shoppo 2000 V-Bucks Non me ne frega nulla Dove scendi? Finga? Non lo so Scendo dove posso Devo morire Perché non so come entrare Una struttura sbrocca Qua c'è uno white Fatto? E c'è gente qua che fight Morto uno One shot quello lì La tipa è one shot 115 C'è una tipa bianca che è proprio one 150 Morto C'è ancora un'altra persona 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 Devo cercare di ottenere Sono all'avanti È qua Di tre Trifo Crackato Non so perché mi ha fatto la lancia Che non volevo fare Dov'è? Full piece Anch'io Vai Ce l'avevo dipendolo a mia vita Mannaggia Preso il muro Preso il muro Preso la Preso la Oddio ho distrutto Gli ho fatto max Mi faccio i mini un attimo al volo Che ci sono andato anche Una bella botta Di occhio Ok 70 al mio Al mio si è fullato anche lui Ok ma tutto male Diciamo che mi boxo per evitare di morirci Perché non builda? Vorrei andare da Martina ma con si alberi è un casino Secondo Sono Crackato Lo vado a fuggere Fatto fatto di spada Perché mi hai fatto fare lo jump Tutto in avanti E l'ho uscito tutto volere in realtà Oh sì E finalmente Ne sono scappati 40 Pronto buonasera Sì andiamo Andiamo Pam Cos'è questo Fingo Si sparano Vabbè Non mi ha fatto la jump Ehi Buonasera Come sta tutto bene Gente Vediamo la fog 23 19 Parti mio Abbiamo fatto spesa qua Ma questo Ma questo Eh sì È un nuovo assalto No Ma no è l'altro È a funzione tipo Sembra tipo quello di Stark Non lo so Andiamo Ci sono 85 Nel shot Eh l'ho preso io C'è un problema Ho lasciato il pompa No non ci credo Prenditelo da lui C'è Billy Oh mio Madonna Ma che stanno fatto la casetta Oh ho visto un deltaplano Ok 44 in body 42 Mi faccio in minaccia Non le neanche me lo faccio tranquilla Ok tranquilla Ok ci sono Dove neanche lasciamola Ma Ok Mi ha trovato qua la Mastro Mi è andata Mi è andata Sono una scusina Marta Mi è andata Quora cacato Vado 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 83 Allora l'ho sfondato A fine game voglio vedere i danni Perché non so quante kill Mi ha preso sto game Cristo di Dio Dietro Distrutta me lo faccio questo Va bene Non cado Sono io no Fatto la due Che solide Perché giustamente non si può mettere il muro Perché ci sta il cornicione di Cristo No Eh ma non te la puoi prendere con i cornicioni di Cristo Signorina Eh sì Non posso Non posso mettere il muro Prima win della season comunque Voglio sapere i danni È solo una cosa È un brevino sblocato Danni Danni Eh 1947 Qua Eh Quanti danni 1947 Cioè io c'ho 3600 danni 12 kill Quindi 2 meno di te E ho 9 assist Eh non ho visto gli assist Cioè ho letteralmente il tipo dei suoi danni Ma meno kill di lei Incredibile No però avevo detto una cosa Che se vincevo Se si vinceva la partita dovevo shoppare No Veramente Certo shoppo 2025 livelli Ma veramente lo fai Why the fuck not Una promessa è debito Una promessa è debito E Martina non torna Sulla parola Data Precedentemente We don't do it